confondo la notte eppure è il mio oblio velo acre che bisbiglia sul birgulto strane strade ci intessono fa male la memoria fra me e te sguardo che si fa lume fra i detriti sei verità e tormento scelti dalla mia insonnia quale privilegio se non la notte quando mi confonde quando ramazza tutti i sospiri assordati e uccide con la sua anemia quale notte è la tua notte quale il suo trasporto d'improvviso un rimorso e la notte è notte per entrambi dolce come l'uva rimasta sui tralci